Buongiorno, buongiorno. Che splendida raccolta. Is that right? Yes. Okay, good. Chiedo scusa perché parlo inglese, so I will now switch to English. Ora parlerò in inglese. Good morning, and thank you very much for giving me the opportunity to speak to you, and thanks to Davide and the team for putting this amazing session together. Buongiorno a tutti e grazie per avermi dato l'opportunità di essere qui per presentare il mio film. Grazie a Davide e a tutti quanti quelli che mi hanno permesso di venire qui oggi. Davide has just stolen half my speech. Pardon? He's just stolen. Davide mi ha appena rubato il discorso, ma troverò qualcosa. So I will paraphrase, but I remember also the time that he dropped into our office in Soho, London. And the problem that SciPem had was that they had introduced many practical reforms, but were failing to reduce injuries any further at work. They had hit a plateau, and the improvements had stopped coming. Quindi farò una parafrasi del mio discorso, però mi ricordo anch'io di quando 10 anni fa Davide è arrivato nel nostro ufficio a Soho, Londra, avendo un problema perché volevano introdurre delle riforme pratiche per ridurre gli incidenti, ma che avevano avuto effettivamente un effetto, ma poi i miglioramenti avevano smesso di arrivare. They had a plan to introduce what I would call an adaptive change program, targeted on changing attitudes to health and safety rather than procedures. And they needed a film to introduce the workshops. We looked at the workshop contents themselves and suggested a film concept that could be shown in modules whilst telling the story of a single incident and the multiple causes that contributed to it. Alla SciPem avevano pianificato di introdurre dei programmi di cambiamenti adattivi mirati a cambiare più gli atteggiamenti che non le procedure, e avevano bisogno di un film per presentare questi workshop. Quindi abbiamo osservato, analizzato i contenuti del workshop e suggerito un'idea di film che sarebbe stata mostrata in moduli per parlare di un singolo incidente e delle diverse cause che avevano contribuito al fatto che avvenisse. But why use narrative drama to change minds? Ma perché usare il dramma narrativo per cambiare le opinioni? There is plenty of evidence now that fictional narratives persuade better than arguments that are supported by evidence. How can that be? Ci sono molte prove del fatto che i racconti immaginari persuadano molto meglio rispetto alle argomentazioni supportate da prove, ma com'è possibile? When we watch a film, we are transported into that world. We enter what I think psychologists call perceive mode, shutting down our system for acting and planning. As the poet Coleridge put it, we willingly suspend our disbelief. When we're exposed to dry factual arguments, we listen with our defenses up. We are critical and skeptical. But when we're absorbed in a story, we drop our defenses. We drop our intellectual guard. We are moved emotionally, and this seems to leave us defenseless. Quando guardiamo un film siamo trasportati in quel mondo, entriamo in quello che penso gli psicologi chiamino stato percettivo, disattivando il nostro sistema di azione e pianificazione. E per citare il poeta Coleridge, attuiamo una volontaria sospensione dell'incredulità. Quando siamo esposti ad argomentazioni asciutte e fattuali, ascoltiamo protetti dalle nostre difese, siamo critici e scettici. Ma quando siamo assorbiti in una storia abbassiamo le nostre difese e quindi siamo più emotivi e siamo senza difese, appunto. Carlo Gamberti will be with us later on, and I think he will be able to expand on some of these issues. But it appears that the brain responds to others' pain as though it was its own. And this is especially true for emotional pain. No media is as effective as film in generating this empathy. Prima ho avuto modo di parlare col professor Galimberti, sicuramente approfondirà meglio lui questo argomento, ma infatti il nostro cervello risponde al dolore altrui come se fosse una nostra sofferenza, e questo vale in special modo per la sofferenza emotiva. Nessun mezzo è tanto efficace come un film nel generare questa empatia. When watching fiction, the imagined releases similar chemicals in our bodies as the actual experience. And this is true whether we're watching hobbits and elves, intergalactic explorers, or an animated fish.
as long as there is an inner truth that we can relate to. Quando guardiamo un film, ciò che immaginiamo rilascia nel nostro corpo delle sostanze chimiche simili a quelle che verrebbero rilasciate se vivessimo l'esperienza in prima persona. E questo è vero sia che stiamo guardando degli Hobbit, degli Elfi, degli esploratori intergalattici o dei cartoni animati, a patto che ci sia una verità profonda con la quale possiamo metterci in relazione. In the case of Saipem, however, we wanted to show the story in the real world, the world of construction. This meant an absolute requirement that we got the portrayal of our characters right. Any slip would be spotted immediately by the professional audience. Con Saipem volevamo ambientare la storia nel mondo reale, il mondo delle costruzioni, il che implicava il bisogno di rappresentare correttamente i nostri personaggi, perché qualsiasi minimo sbaglio sarebbe stato notato immediatamente da un pubblico di professionisti. This, I think, is sometimes why business is scared of narrative fiction. It's not easy to get right. The wrong language, procedure, characterization can puncture our suspended disbelief and the entire edifice falls. But when you do get it right, it packs an emotional punch that will stay with your audience for a long time. Link that to an adaptive insight or a change frame, and it is possible to influence behavioral outcomes in a positive way. Ed è per questo motivo che molto spesso le aziende hanno paura dei racconti immaginari, perché è molto facile sbagliare. Fare le scelte sbagliate nel linguaggio, nella procedura, nella caratterizzazione, eccetera, può intaccare la nostra sospensione dell'incredulità e mandare tutto quanto a monte. Ma quando si fanno le scelte giuste si genera un impatto emotivo che rimane a lungo. Quindi associare questo a una visione adattiva, a un altro contesto, permette di influenzare positivamente gli esiti comportamentali. Humans are increasingly viewed by behavioral economists not as individuals responding rationally, but social beings highly sensitive to social norms. The Leadership in Safety workshop, of which this film is a part, was held in groups over a day and a half. Group viewing intensifies the emotional reaction, and the collective response endorses the individuals, all making the experience more effective and memorable. Gli esseri umani sono sempre più visti dagli economisti comportamentali non tanto come individui che rispondono razionalmente, ma come esseri sociali estremamente sensibili alle norme sociali. Il workshop Leadership in Safety, del quale questo film fa parte, è stato tenuto in gruppi per una giornata e mezzo. La visione in gruppi intensifica la reazione emotiva e la risposta collettiva conferma quella dell'individuo, rendendo l'esperienza più efficace e memorabile. This, of course, is a significant time commitment with an associated cost. But where you are dealing with people's lives, surely that cost is insignificant. It is to Saipem's credit and their CEO that he remains so committed to the project, supporting the rollout and contributing to the film itself. I think it's important for all of us to encourage senior executives to walk the walk, not just talk the talk. E questo ovviamente ha comportato un considerevole impegno in termini di tempo e costi, ma quando si tratta delle vite delle persone sicuramente questi costi risultano irrisori. E a merito di Saipem, se il loro amministratore delegato continua ad essere così impegnato nel progetto, sostenendo il lancio del film e avendovi contribuito in prima persona. È importante, penso, che per tutti noi incoraggiare i dirigenti superiori a mettere effettivamente in pratica ciò di cui tanto si parla. I never imagined that the film would still be making its mark 10 years on, but I applaud Davide Scotti and everyone at Saipem for their commitment. I'm also glad to hear that this film is helping the LIHS Foundation and this amazing network of people in effectively engaging at an emotional level so many people within and outside the industry. Non avrei mai immaginato che il film avrebbe ancora avuto successo 10 anni dopo, ma mi congratulo con Davide Scotti e tutti quanti alla Saipem per il loro impegno. E sono anche molto lieto di sentire che questo film stia anche aiutando la Fondazione LHS e la sua meravigliosa rete di persone nel coinvolgere efficacemente a livello emotivo così tante persone all'interno e all'esterno del settore.
What you're about to see is a single film which has been collated from the modules to tell one single whole story. It was a pleasure to direct it, and I very much hope you enjoy it. E quello che state per vedere è un singolo film che racchiude tutti i moduli per narrare l'intera storia. È stato un vero piacere per me curarne la regia e spero che vi piaccia. Buona visione. Grazie.